Periodo di feste, tante feste, le feste spesso si trascorrono con gli amici Sì, e molti mani vedevano, sì, e noi che fin ci siamo, noi è grande, grande, grande E noi che fin ci siamo, noi è grande, grande, grande Ricordate di me? Sono quello della barzelletta del contadino Quello che aveva ricordato? No, quello che aveva raccontato la barzelletta, sì, sì, quello là, quello là Ve lo racconto un altro, va? Mi trovo su che geni, ve lo racconto proprio, va? Sente da un amico, 1 3 del mattino, Vico Scassacocchi di Napoli E una persona è bella e buona, butta un sasso vicino alla finestra Tocca da un primo sasso, tocca da un secondo sasso Sa pace, signore, pace qua Ehi, che vuoi, tre amati? La scuola è, a me fanno tre amati Un gesù, è quando si, butto a voi, tre Ehi, che vuoi, non è giammale Ehi, giammale, puf